Creare Ottenere Ottenere Cittadina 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 Abbraccio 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 Sopra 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 Movimento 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 Comunque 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 In giro A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Spiegare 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 Ottenere. Cittadina. Cittadina. Abbraccio. Abbraccio. Sopra. Sopra. Movimento. Movimento. Comunque. Comunque. In giro. In giro. A voce alta. A voce alta. Spiegare. Spiegare. Stagno. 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 Scalata. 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 Dimenticare. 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 Copia. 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 Capitale. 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 Ritorno. A ritorno. A ritorno. A ritorno. Trascorrere. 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 Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Trascorrere. Anche. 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 Settimo. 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 Stagno. Stagno. Scalata. Scalata. Dimenticare. Dimenticare. Copia. Copia. Capitale. Capitale. Ritorno. Ritorno. Trascorrere. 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 Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Anche. Anche. Settimo. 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 Ascolta. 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 Disco. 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 tutti e due roccia congratulazione marzo ospedale ospedale natale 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 cerchio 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 ascolta ascolta disco disco ignorare ignorare tutti e due tutti e due roccia roccia congratulazione congratulazione marzo marzo ospedale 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 natale natale cerchio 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 secondo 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 posare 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato preferire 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 corsa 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 passato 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 buio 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 se stupido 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 perdonare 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 secondo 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 posare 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 cartone animato fur 추 cartone animato cartone animato cartone animato scena sara scena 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 Passato Passato Buio Buio Se Se Stupido Stupido Perdonare Perdonare Lavanderia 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 Lacrima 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 Ristabilire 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 Paura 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 Pratica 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 dare cioccolato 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 permettere permettere spazio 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 pulito pulito lavanderia lacrima lacrima ristabilire ristabilire paura pratica pratica dare dare cioccolato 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 permettere permettere spazio spazio pulito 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 u università u università Università Amaro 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 Capitano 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 Poteva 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 Isola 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 Discorso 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 Globo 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 Pesante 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 Fredda Aspettarsi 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 Amaro Amaro Capitano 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 Discorso Globo Pesante Fretta Aspettarsi Regalo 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 Aderire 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 Ladro Miracolo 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 Capaci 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 Aderire Dovere Guadagno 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 Aspettare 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 Regalo Regalo Aderire Aderire Scegliere Scegliere Ladro Ladro Miracolo Miracolo Capace Capace Bolla Bolla Dovere Dovere Guadagno Guadagno Aspettare Aspettare Contare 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 Classe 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 Qualcosa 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 Scusarsi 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 Accedere Celebrare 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 Pigro Grotta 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 Vasto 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Contare Contare Classe Classe Qualcosa Qualcosa Accedere Celebrare Celebrare Figro Figro Grotta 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 Vasto Vasto Che cosa? Che cosa? Copia. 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 Scienza. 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 Diplomato. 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 Cinese. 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 Spesso. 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 Ulteriore. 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 Campo. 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 Pezzo. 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 Tirare. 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 Fra. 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 Coppia. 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 Cinese. Spesso. Spesso. Ulteriore. Ulteriore. Campo. Campo. Pezzo. Pezzo. Tirare. Tirare. Fra. Fra. Silenzioso. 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 Fuga. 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 Immagine. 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 Niente. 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 Intelligente. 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 Vero? Vero? Vero. Vero. Dito. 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 Maniera. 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 Capire. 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 Morto. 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 Silenzioso. Silenzioso. Fuga. Fuga. Immagine. Immagine. Niente. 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 Intelligente. Intelligente. Vero? Vero? Dito. Dito. Maniera. Maniera. Capire. Capire. Morto. Morto. Fallimento. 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 Polvere. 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 Continua. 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 Irritato. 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 Confuso. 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 Stazione. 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 Guida. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Zona. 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 Discutere. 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 Fallimento. Fallimento. Polvere. Polvere. Continua. Continua. Irritato. Irritato. Confuso. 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 Stazione. Stazione. Guida. Guida. Da qualche parte. Da qualche parte. Zona. Zona. Discutere. Discutere. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Vista. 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 Maleducato. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Forma. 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 Rifiuto. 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 Proprio. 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 Persona. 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 Bisogno. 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 Quale? Quale? Maggior parte. Maggior parte. Vista. Vista. Maleducato. Maleducato. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Forma. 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 Rifiuto. Rifiuto. Proprio. Proprio. Persona. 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 Bisogno. Bisogno. Crepa. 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 Gettare. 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 Sesto. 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 Ragno. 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 Contenere. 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 Ottavo. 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 male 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 da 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 storia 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 costa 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 crepa crepa gettare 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 sesto sesto ragno ragno contenere contenere ottavo ottavo male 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 da da storia storia costa costa patata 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 nascondere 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 ruvido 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 imbarazzato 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 giapponese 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 per favore per favore per favore cura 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 popolare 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 onesto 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 presto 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 patata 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 nascondere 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 ruvido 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 imbarazzato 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 giapponese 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 per favore per favore per favore cura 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 popolare popolare Onesto Onesto Presto Presto Introdurre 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 Generale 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 Già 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 Paio Accanto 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 Polpo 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 Perdona Perdono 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 Vita vita perfezionare perfezionare essere d'accordo introdurre generale già già paio accanto polpo perdono perdono vita vita perfezionare perfezionare essere d'accordo essere d'accordo guarda roba guarda roba guarda roba viaggio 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 mossa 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 assistere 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 tavolo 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 arachide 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 tavolo così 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 stanco stanco apprezzare apprezzare guardaroba viaggio mossa assistere tavolo arachide ufficio postale ufficio postale così stanco stanco apprezzare apprezzare lavoro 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 ricco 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 caro mezzo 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 dove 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 vincitore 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 velocemente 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa o rompere o rompere o rompere a migrazione diligente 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 lavoro lavoro ricco Ricco Caro Caro Mezzo Mezzo Dove Dove Vincitore Velocemente Velocemente Mal di testa Mal di testa Rompere Rompere Diligente Diligente Insegnare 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 Solo Appartenere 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 Ordine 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 Giro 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 Medicina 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 Secolo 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 Almeno Insegnare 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 Solo solo appartenere appartenere di chi ordine ordine giro giro salato salato medicina medicina secolo secolo crescere box auto box auto box auto starnuto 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 RACCONTARE VARIO VARIO COMICO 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 Nervoso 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 Senza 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 Importante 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 Esprimere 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 Condividere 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 Box auto Box auto Starnuto Starnuto Raccontare Raccontare Vario Vario Comico Comico Nervoso Nervoso Senza Senza Importante Importante Esprimere Esprimere Condividere Condividere Undicesimo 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 Museo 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 Mostrare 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 Ogni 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 joints Ouceano Oceano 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 generalmente ancora pavimento parimento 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 undicesimo undicesimo museo museo mostrare mostrare mercato mercato ogni ogni momento momento oceano oceano generalmente generalmente ancora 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 pavimento pavimento al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori doppio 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 splendere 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 nessuno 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 utile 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 simpatico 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 mai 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 timpatico insieme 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 CONSERVARE PROGRAMMA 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 AL DI FUORI AL DI FUORI DOPPIO DOPPIO SPLENDERE SPLENDERE NESSUNO NESSUNO UTILE UTILE SIMPATICO SIMPATICO MAI MAI INSIEME INSIEME CONSERVARE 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 PROGRAMMA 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 CITARE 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 DROGGERIA DRUGGERIA DROGGERIA DRUGGERIA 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 chiodo confortevole palestra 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 di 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 pensare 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 sabbia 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 sciopero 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 villaggio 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 Citare Citare Drogheria Drogheria Chiodo Chiodo Confortevole Confortevole Palestra Di Di Pensare Pensare Sabbia Sabbia Sciopero Sciopero Villaggio Villaggio Timido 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 Attraverso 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 Chiaramente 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 riempire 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 sembrare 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 seguire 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 sacco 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 contro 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 lamentarsi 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 soggetto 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 timido timido attraverso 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 chiaramente chiaramente riempire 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 sacco contro contro lamentarsi lamentarsi soggetto soggetto grido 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 premio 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 vacanza nulla linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag pure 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 calma difusione diffusione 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 salta Salta. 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 Pericoloso. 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 Sedersi. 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 Grido. Grido. Premio. Premio. Vacanza. Vacanza. Nulla. Nulla. Linea zigzag. Linea zigzag. Pure. Pure. Diffusione. Diffusione. Salta. Salta. Pericoloso. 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 Sedersi. Sedersi. países. Azienda. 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 Disegnare Diverso Diverso Scambio Desiderio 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 Anche se Anche se Anche se Guayo Guayo Soffio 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 Servire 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 Azienda Azienda Disegnare Disegnare Diverso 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 Scambio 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 Desiderio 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 Anche se Anche se Anche se Soffio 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 Servire Servire Su Incidente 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 Colpa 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 Graziare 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 Loro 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 Delizioso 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 Aumentare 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 Progettista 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 Famoso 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 Dentifricio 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 Incidente Incidente Famoso Colpa Colpa Toto Embranfehemi уетansiere Colpa pullrunun Delizioso Aumentare Aumentare Smussato Smussato Progettista Progettista Famoso Famoso Dentifricio Dentifricio Difficile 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 Avventura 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 Bloccare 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 Privato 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 Prestare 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 Ombrello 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 Poesia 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 Coraggio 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 Piatto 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 Cartello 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 Difficile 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 Avventura Abitura Avventura Abitura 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 Ombrello Ombrello Poesia Poesia Coraggio Coraggio Piatto Piatto Cartello Cartello Contanti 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 Indossare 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 Tradizionale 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 paradiso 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 differenza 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 tesoro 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 come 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 passatempo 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 salvare contanti indossare tradizionale paradiso paradiso differenza differenza tesoro tesoro come come passatempo passatempo noi noi salvare salvare fazzoletto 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 gattino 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 sentire perché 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 questi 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 ambulanza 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 primestre data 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 durante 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 trane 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 ma e letto. Gattino. Gattino. Sentire. Sentire. Perché? Perché? Questi. questi. Ambulanza. Ambulanza. Trimestre. Trimestre. Data. Data. Durante. Durante. Trane. Trane. Avviso. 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 Fiducia. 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 Eccitare. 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 Angelo. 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 Martello. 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 Calma. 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 Giovane. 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 Interessante. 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 Terribile. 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 Dolore. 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 Avviso. Avviso. Fiducia. Fiducia. Eccitare. Eccitare. Angelo. Angelo. Martello. Martello. Altello. Calma. Calma. Giovane. Giovane. Interessante. Interessante. Terribile. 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 Dolore. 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 Arrabbiato. arrabbiato prezioso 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 appena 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 linguaggio taglia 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 strisciare strisciare obiettivo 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 castello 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 arrabbiato prezioso appena appena fortunato fortunato rumoroso rumoroso linguaggio taglia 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 strisciare strisciare obiettivo obiettivo castello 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 grado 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 Noioso. Rispetto. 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 Gusto. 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 Macchina. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Olio. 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 Misurare. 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 Saldi. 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 Spazzare. Spazzare. Grado. Grado. Noioso. Noioso Rispetto Rispetto Gusto Gusto Macchina Macchina Escursione a piedi Escursione a piedi Olio Olio Misurare Misurare Saldi Saldi Spazzare Spazzare Signore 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 Saldi Signore terminology Zaldi Signore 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 teatro lotto lotto bene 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 insetto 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 prendere in prestito prendere in prestito serratura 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 passo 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 luminosa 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 signore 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 sbucciare sbucciare teatro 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 lotto lotto bene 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 insetto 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 pes體 prendere in prestito restito prendere in prestito serratura 관�。 per 112 Passo Passo Luminosa Amichevole Amichevole Sveglio Preferito Preferito I soldi I soldi I soldi Giornale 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 Portare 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 Cucina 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 Fissare Fissare Pubblico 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 Amichevole Amichevole Sveglio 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 Preferito Preferito Amichevole Sveglio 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 cucina vaso fissare pubblico condanna frase condanna frase condanna allievo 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 meravigliarsi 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi di fronte di fronte di fronte di fronte a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato frustrare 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 perdere e perdere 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 ingegnere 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 odiare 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 condanna frase condanna frase allievo allievo meravigliarsi meravigliarsi stare in piedi stare in piedi di fronte di fronte a buon mercato a buon mercato frustrare frustrare perdere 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 ingegnere ingegnere odiare odiare costruire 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 Questo, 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 parecchi, parecchi, parecchi. parecchi, ragazzo, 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 ragazzo. elicottero. elicottero. dormire? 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 corretta. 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 abbastanza. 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 volere. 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 sangue. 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 costruire. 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 questo. parecchi. Parecchi Ragazzo Ragazzo Elicottero Elicottero Dormire Dormire Corretta Corretta Abbastanza Abbastanza Volere Volere Sangue Sangue Palazzo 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 Volontà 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 Affamato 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 Gara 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 Giungla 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 Moderno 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 Dentro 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 Dividere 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 Impaurita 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 Significare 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 Palazzo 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 Volontà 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 Affamato Affamato Gara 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 Giungla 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 Moderno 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 Dentro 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 Dividere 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 Impaurito Impaurito Significare Significare Entrata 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 Sposare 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Deve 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 Filma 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 attento favore favore corona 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 spingere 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 entrata entrata sposare sposare dietro a dietro a deve deve neve film film presto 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 attento attento favore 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 a corona spingere spingere aspro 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 passaggio passaggio strano strano magnete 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 trova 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 linea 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 Potrebbe. Metallo. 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 Mordere. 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 Aspro. Aspro. Passaggio. Passaggio. Liscio. Liscio. Strano. Strano. Magnete. Magnete. Trova. Trova. Linea. Linea. Potrebbe. Potrebbe. Metallo. Metallo. Mordere. Mordere. Altro. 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 Sparare. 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 Colla. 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 Maniglia. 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 Riparazione. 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 Spiaggia. Spiagge. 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 Pacco. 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 Cuotidiano. Cuotidiano. Quotidiano. Quotidiano. quotidiano causa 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 altro altro sparare sparare colla colla maniglia maniglia riparazione riparazione spiaggia spiaggia pacco pacco soleggiato soleggiato quotidiano quotidiano causa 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 bagno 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 pazzo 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 minuscola minuscola rosa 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 pazzo quarto il quarto fin il quarto il quarto genitori Genere Limite Limite Rotolo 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 Primo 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 Bagno Bagno Pazzo Pazzo Minuscolo Minuscolo Rosa Rosa Il quarto Il quarto Il quarto Genitori Genitori Genere Genere Limite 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 Rotolo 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 Primo Primo Vela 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 Parite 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 Scacchi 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 Intelligente intelligente solitario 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 diventare raccogliere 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 circo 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 erba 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 credere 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 vela vela parete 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 scacchi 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 intelligente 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 solitario solitario diventare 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 raccogliere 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 circo circo erb erba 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 leggere certo tosse tosse mente pettine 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 febbre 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 qualunque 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 scogliattolo scogliattolo un altro un altro un altro suolo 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 leggo leggere leggere certo certo tosse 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 un altro un altro un altro suolo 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 tra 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 vicino vicino di casa vicino di casa vicino di casa vertigino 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 abitudine metà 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 prendere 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 corto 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 conoscere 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 lago fornitura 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 tra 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 vicino di casa vicino di casa vertiginoso vertiginoso abitudine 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 metà metà prendere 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 corto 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 conoscere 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 far fornitura fornitura mal di denti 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 Dizionario Dizionario Due volte Due volte Due volte Due volte Lingua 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 Dolce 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 Due volte Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Lora Frucca Ti o pace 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 meglio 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 mal di denti mal di denti dizionario dizionario due volte due volte lingua lingua dolce dolce una volta una volta straniero straniero o o o pace pace meglio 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 o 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